Il mambo, Cerezos Rosa, fu composta alla fine degli anni 50 dal compositore americano Louis Guy per le parole di Mark Davis. Il brano fu interpretato per la prima volta dal musicista cubano Dámaso Pérez Prado, accompagnato dalla sua orchestra. L'interpretazione di Pérez lo consacrò al re del mambo. E il brano divenne un successo di pubblico soprattutto negli Stati Uniti. Particolarmente adatto per l'esecuzione con tromba, fu inserito nell'International Hits da Claudio Villa nel 1969. Cerezos Rosa dirige il maestro Giovanni Di Lorenzo, tromba solista Gabriele Mascitti.